Assegnate le bandiere blu per l'anno 2019, in Puglia sono 13, una in meno rispetto allo scorso anno, in particolare due siti salutano il riconoscimento. La provincia di Lecce infatti perde Melendugno, le cui marine, Tolle dell'Orso, San Foca, Roca e Sant'Andrea non compaiono tra le località premiate dall'ONG danese Foundation for Environment Education, la New Entry e Marugio, sul litorale ionico del Tarantino, perde la bandiera anche il Rudi Garganico. Per quanto riguarda i criteri, la giuria internazionale giudica la bellezza e la pulizia del mare, ma anche la gestione del territorio a 360 gradi, dall'arredo urbano all'accessibilità sulle spiagge, il sistema dei rifiuti e degli impianti di depurazione affognanti. Nel Salento mantengono la bandiera blu le marine di Salve e quelle di Otranto, le altre bandiere blu pugliesi sono Peschici, Zapponeta, Margherita di Savoia, Polignano, Fasano, Ostuni, Carovigno, Contorre, Guaceto, Castellaneta e Ginosa. Per Melendugno resta comunque una nota positiva, se da un lato ha perso la bandiera blu per il mare, mantiene quella speciale per gli approdi turistici grazie all'apprezzamento del porto di San Foca.